Buonasera a tutti e benvenuti al progetto del corpo e forno ottimale voce di Gordiano. Il primo anno che presentiamo è una alta profondità di voce infermina, cartesica del periodo reale, che ne è già ammigato nel mare di Cristo. Il testo La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. Nella giusta violenza quel figlio non mi appartenere, è la gestione accogliata, è un don di Dio che mi offerta al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. Segue ora la laurea, il estratto della messa alle voci di William Byrne, compositoria intesa e tessuto tra la quindicesima e il Saint Jesus. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio, lo ha dato al mondo il proprio figlio. La Vergine ha messo al mondo il proprio figlio, lo ha dato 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 al mondo il proprio fig Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.